È nervoso ora che è uscito. Era nervoso anche entrando. Saltavo... Che c'è? Lo pedinate insieme il nostro sospetto, eh? No. Tu e il tuo amico laggiù? È solo un Volete ragazzo. andare in città e magari farvi anche una birra? No, stavo solo... Parti. Guarda, è l'FBI! Ehi, siamo qua! Cavolo! Froggy 2 nel campo di zucche, lo sapevo! Te l'avevo detto io! Non possiamo fargliela passare liscia! Froggy! Il genio ha preso Froggy! Dobbiamo fermarla! Sport! Ho trovato! Ho un'idea, andiamo! Corri! Prendi la Sport! Sì! Hailey, va dentro. Chiama tuo padre e poi Happy Herb all'emittente TV, ok? D'accordo! Rocky, ti va di fare un giro? Sì! Forza, andiamo a prendere Froggy 2! Wayne, c'è tua figlia. Ellie, tesoro, dove sei? Ci avete fatto preoccupare da matti. Ok, tesoro. Tu resta lì, io sto arrivando. Wayne, mio figlio sta bene. Ehi, perché non mi fai venire con te? Non lo posso fare, Mick. Mi dispiace. Andiamo, Wayne. Sono i miei ragazzi. Ti prego. Ellie, per favore, provaci di nuovo. Elliot, rispondi! Rispondi, per favore! Niente. Devo trovarla prima che lo faccia l'FBI, capisci? Hailey, rispondi! Sono qui con Happy Herb e sta arrivando anche mio padre! L'abbiamo persa, è sparita! Finirò per impazzire. Elliot, guarda! È Sport! Hailey, Sport ha preso una scorciatoia e è andata verso il ponte di Carson! Al ponte, corri! Wayne, tua figlia ha appena chiamato. Sono diretti al ponte di Carson. Ricevuto. Conosco una scorciatoia. Vai a sinistra. Forza, Wayne! Non particolarmente furbo, 7 lettere. Stupido. Ragazzi, presto! Muovete! Muovete qua! Ehi! Sbrighiamoci! Ragazzo, dov'è l'incendio? L'incendio? Non lo so, ma il genio ha preso Froggy e sono diretti al ponte di Carson! Al ponte? Perché no? Il genio ha preso Froggy 2 ed è diretta al ponte di Carlson. Grazie, ragazzi! Incredibile. Ferma! No! Non lo faccia! Sta lontano! Aspetti! La prego, rifletta. Non lo faccia. Non se la caverà. Sarà la tua parola contro la mia. Tu sei un genio cattivo! No, niente del genere, marmocchio. Addio per sempre, Froggy Doo.
no. Ti prego, La polizia sta arrivando! per favore! Non ti avvicinare, Herb. Perché, Viv? Perché? Perché? Tu non riesci ancora a capirlo, vero? E come potresti? Guarda come ti hanno ridotto. Le tue piccole creazioni ti hanno svuotato. Sono i miei bambini, Viv, hanno bisogno di me. Non sono i tuoi bambini. No, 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 ti prego! Mi dispiace tanto, Viv. Ma che cosa ti ho fatto di male? O lui o me, Herb. Devi scegliere. Risposta sbagliata. Froggy, Froggy! Froggy! No, Elliot, c'è una strega nel fiume! Oh mio Dio! No! Elliot! Forza, Elliot, nuota! Nuota, Elliot, nuota! Nuota! Di qua, vieni, Rocky! Eli, io chiamo aiuto! Elliot, dove sei? Elliot, riesci a sentirmi? Dove sei, Elliot? Andiamo, Rocky! Wayne, ha chiamato Happy Herb. Elliot si è tuffato dal ponte di Carlson. Posteggio il fiume a piedi. Tu dillo a Roxy. Ricevuto. Stai bene? Ce l'ha fatta. Io ci sarò sempre. Voglio bene, figliolo. Anch'io te ne voglio, papà. Favoloso. Ottimo. Davvero. Perfetto. Non poteva andare meglio di così. Beh, non poteva neanche andare peggio. Elliot, hai ritrovato Froggy Doo! Hai visto? Va tutto bene? Sì. Non ho mai conosciuto un ragazzo così coraggioso. Oh mio Dio! Viv! Viv! Ti senti bene? Mi dispiace, Herb, Io non sapevo cos'altro fare. Tesoro, è solo un pupazzo. Lo sai quanto ti amo? Finalmente puoi uscire, Froggy Doo! No! Rocky, aspetta! Froggy Doo è finto. No, non è così, Rocky. Lui è... Vedi, è solo un po' sporco, tutto qui. Vedi, capisci? Già. Stai bene, vero, Froggy? Io non sono finto tu, sono Froggy tu!
Lasciami fare un bagno e sarò come nuovo. Ciao, Rocky! È finto, papà! Rocky! Rocky! Ci penso io, papà. Ok, figliolo. Ciao, fratellino. Ascolta, sai, mi dispiace per Froggy Doo. Tu lo sapevi che era finto, ma ti sei tuffato lo stesso. Sì. È questo che i fratelli fanno l'uno per l'altro. Tu sei il mio migliore amico, Elliot. Già, e tu sei il mio. Mamma! Mamma! Stai bene, tesoro? Amore. Una foto di gruppo. La copertina per l'eroe Elliot. Orin, non mi interessa più la prima pagina. Eli! Fermi così, sorridete. E con un flash, quell'estate cambiò le nostre vite. Ora ti mangio tutto. Rocky capì che il fatto che Froggy non fosse vivo non significava che dovesse amarlo di meno. Sì, ecco fatto. Chiedo scusa. Papà trovò un lavoro migliore, come promesso, e smise di andare al bar. Cosa che rese mia madre la donna più felice del mondo. E io? Io finalmente sposai la ragazza della porta accanto. Ma questa è tutta un'altra storia.
summer night. We'll remember the summer of our lives. And we sing more like, open up your eyes. This is the summer of our lives. And we sing more like, open up your love. This is the summer of our lives. It is the summer of our lives. It's a snow day, it's a rain day, no excuse, hey, come and play. Choose your own way to join the party. There's no wrong way, just sing along. We don't have no worries, nothing on our minds. We just wanna have some fun until the day is done. We don't have no worries, nothing on our minds. We just wanna have some fun until the day is done. No Worries Club. 5 di quadri. Non poteva andare peggio, eh? In effetti. Sì!